Quali sono le principali domande prima di avviare un progetto di revisione, upgrade o nuova installazione delle autorizzazioni in SAP S/4? Quali sono i principali punti di attenzione di una SAP Security Review? Come affrontarla? Come prepararsi? Ciao, sono Gabriella e oggi parliamo delle 5 osservazioni e domande principali che riceviamo quando si tratta di implementare o rivedere un modello autorizzativo nei sistemi SAP S/4HANA. Primo, quanto dobbiamo fare noi? Sicuramente uno degli aspetti più rilevanti è quanto tempo può richiedere e soprattutto quanto di questo tempo è in carico a te. È fondamentale sottolineare che il chi fa cosa deve stabilirlo il cliente. Il supporto del Security Integrator sta nel descrivere come sarà disegnato il concetto autorizzativo. Ci sono sostanzialmente 2 punti di partenza, il foglio bianco o dei template e modelli già pronti. Chiaramente la prima opzione è quella più semplice, ma comporta uno sforzo di tutte le parti molto elevato. Se hai già tentato di affrontare la problematica, sai di cosa parlo. Solitamente noi dividiamo il progetto in fasi predefinite, dei veri e propri gate. I gate successivi non possono essere aperti se i precedenti non sono stati completati. Questa metodologia ci permette di avere un percorso preciso a cui agganciare il template o i modelli di riferimento che saranno la base di partenza per chi deve affrontare una revisione autorizzativa. Interviste e progetti di mesi per capire chi fa cosa? Lascia perdere, non sprecare il tuo tempo, è un metodo che non funziona. Come facciamo a garantire la continuità di business? Chiaramente questa domanda si applica a dei sistemi già live. Le autorizzazioni SAP non dovrebbero ostacolare il business. Garantire la continuità di business o limitarla il meno possibile è un aspetto importante. Gli utenti devono continuare a lavorare quando si effettua il passaggio alle nuove abilitazioni. Non è semplice assicurarsi di non aver dimenticato nulla. Per questo motivo utilizziamo un software ad hoc chiamato Security Analyzer, che ha una specifica funzionalità di copertura. È in grado di stabilire, direttamente in fase di analisi, senza aver costruito nulla a sistema, che cosa un utente perderebbe classificandolo come missing, avrebbe in più classificandolo come extra o continuerebbe ad avere classificandolo come covered. Ma come facciamo a garantire la segregation of duties? È fondamentale, durante la revisione delle abilitazioni SAP, oppure se richiesto già dall'avvio di un sistema, garantire che i ruoli e le utenze siano esenti da conflitti di interesse. Questo in base alla matrice delle incompatibilità definita dal cliente o dal gruppo, matrice di Segregation of Duties. Ma come farlo se non abbiamo ancora creato nulla a sistema? Anche in questo caso siamo in grado di fare delle simulazioni, ovvero è possibile effettuare delle risk analysis su ruoli ed utenti non ancora definiti a sistema per simulare gli impatti della Segregation of Duties. È molto più semplice sistemare prima rispetto a farlo quando tutto è già definito a sistema. Come sarà quindi il rilascio in produzione? Ecco, in questo caso potrebbe applicarsi per una revisione, ma anche per un go live se fatto in Wave, ad esempio. Anche se hai degli strumenti sofisticati e precisi, è sempre utile procedere in modo cautelativo, soprattutto nei confronti del business. Puoi decidere tu i momenti ideali di quando fare il passaggio, avvisando il business naturalmente e decidendo assieme le risorse da migrare. Tieni anche conto dei momenti importanti della società, come ad esempio dei canvas, fine anno o altro, evitando quindi degli approcci a Big Bang. La Security SAP finisce con i ruoli? La sicurezza SAP ha sicuramente una sua parte rilevante con la gestione di ruoli e abilitazioni. Non possiamo comunque considerare esaustivo aver affrontato solo questo aspetto. Ma quali sono allora gli altri elementi da tenere in considerazione? Le linee guida e la documentazione. La sensibilizzazione, security awareness, anche con campagne ad hoc. Controlli periodici del sistema per la verifica del rispetto delle linee guida definite, la sicurezza del codice sviluppato, ma non sempre conviene svolgere tutto assieme. Ricordati di fare un piano di adeguamento che includa almeno i punti sopra. Contattaci se vuoi scoprire cosa abbiamo fatto in altre situazioni di questo tipo o per approfondimenti. A presto, ciao!